Il 19 marzo del 1944 Sansepolcro si ribella al fascismo. Gherardo Dindelli ha da poco compiuto 20 anni. È uno dei tanti giovani nati sotto il fascismo che sentono nell'aria la fine della dittatura. Qualcosa sta per accadere. Corre voce che la sera prima un fascista del borgo sia stato aggredito dai ribelli e che si trovi in fin di vita all'ospedale. La piazza di Sansepolcro è nervosa e animata da un continuo viavai di repubblichini davanti alla sala d'aspetto del telefono pubblico. Tutti muovono verso il centralino, che sta a pochi metri dalla resurrezione di Piero della Francesca, all'epoca sede del municipio. Quella domenica è anche la festa di San Giuseppe. A causa della guerra manca il riso e non ci sono più i venditori di frittelle. L'unico banchino è quello di un ambulante di Arezzo sfollato a Sansepolcro che vende semisalati, olive in salamoia e lupini. La sua bancarella sta all'angolo del palazzo del Vescovado e a fine giornata quei semi voleranno in aria nella fuga del loro venditore. Di fronte al Vescovado, a pomeriggio inoltrato, il vecchio messo comunale Giovanni Benni, detto Giovannino de Garibaldi, affigge i manifesti per informare la cittadinanza che, a seguito dell'aggressione subita dal camerata, il coprifuoco verrà anticipato alle ore 18. Mancano pochi minuti alle 18 e la gente commenta con ironia quella ridicola ordinanza, continuando il passeggio domenicale. Altra folla si aggiunge quando i gestori dei due cinematografi fanno uscire gli spettatori e tutti i locali pubblici chiudono i battenti. La gente per le strade aumenta sempre più. Due fascisti locali urlano minacciosi di chiudersi in casa, ma nessuno li ascolta. Altri fascisti fanno capolino, defilati dietro le colonne della Casa del Fascio, oggi sede del comune. Il maresciallo dei carabinieri, seguito da due militi dell'Arma, si trova davanti un muro di folla e si ferma sotto la gradinata del Duomo. Indicando i manifesti del coprifuoco, ordina di andare a letto. Quella frase provoca un coro di dissenso. Una signora urla forte: "Oh! Non siamo mica galline! Mandate a letto i repubblichini!" Comincia un dialogo serrato e un po' farsesco fra il milite e la folla, con i fascisti nascosti sullo sfondo dietro le colonne. Ad ogni loro apparizione parte il coro: "Buffoni, buffoni, buffoni". Un repubblichino mutilato di guerra privo di un braccio sbuca dal Vescovado con un grosso revolver e spara alcuni colpi in aria. Nessuno arretra e gli spari vengono coperti da una bordata di fischi. La gente del borgo non è per nulla intimorita. Il maresciallo fa un rapido dietrofront, seguito dai due militi e dal fascista mutilato. I primi si ritirano in caserma e il secondo si rifugia alla Casa del Fascio. Arduino Brizzi, autore del bel libro La Piazza, è testimone oculare di quel dietrofront che dà il via all'insurrezione. Appena i quattro girano le spalle alla folla, il socialista Giovanni Zoi intona a squarciagola "Bandiera rossa" e tutta la folla indistintamente si unisce a lui.
Quando il corteo arriva all'incrocio con via Umberto I, oggi Luca Pacioli, 2 carabinieri e un fascista, appostati all'angolo, lanciano 4-5 petardi verso il corso e scappano. Il fragore delle esplosioni provoca lo scioglimento del corteo e la maggior parte della gente rientra a casa. Il sole sta tramontando. Arduino Grizzi racconta che qualcuno torna in piazza Vittorio Emanuele commentando con soddisfazione che a letto ci sono andati i fascisti. Col calare della sera, anche gli ultimi coraggiosi cittadini rimasti in piazza rientrano. Quando l'orologio della Torre di Berta batte le 19, le strade sono ormai deserte. Sulla città cala un silenzio minaccioso e innaturale. L'ordine pubblico sembra ripristinato. La rivolta della gente di San Sepolcro finirà sulle radio e sui comunicati di nemici e alleati, ma per adesso, dopo il tramonto di quel 19 marzo, la città è di nuovo risucchiata dal silenzio. Ormai è buio fitto. Ha inizio la seconda fase dell'insurrezione, l'arrivo dei partigiani in città. La popolazione era entusiasta e contenta, dice finalmente viene qualcuno che ci libera da questa coprifuoco e compagnia bene. Verso le ore 20, venuti a conoscenza dell'insurrezione, entrano a San Sepolcro i partigiani della banda Francini. Li comanda un fiorentino di nome Ermete Nannei, nome di battaglia 5, un personaggio contraddittorio che creerà non pochi problemi alla credibilità dei ragazzi. Il partigiano 40 che dà il nome al gruppo si chiama Eduino Francini. Eduino Francini era un ragazzo. Eduino è appena maggiorenne, ma è la mente politica del gruppo. Il profilo del Francini è quello di un giovane coraggioso, armato di ideali e con poche idee di strategia militare. Si stava le giornate assieme, abbiamo imparato anche a nuotare nel borgone del Molino e io mi sono meravigliato, se devo dire la verità, perché mai parlato, poi all'improvviso io mi sento che organizza questa formazione dei partigiani. È un caro amico di scorribande di Gherardo e con lui e gli altri ragazzi del borgo nati sotto il fascismo e che il fascismo vogliono combattere. I partigiani armati si muovono verso San Sepolcro dalla loro base ai Seccaroni sull'Alpe della Luna. In meno di 2 ore la banda Francini arriva a San Sepolcro. Provano ad assaltare la caserma della Guardia Nazionale Repubblicana, occupano il posto di telefono pubblico e poi sequestrano una corriera delle autolinee Baschetti, condotta da Luigi Baschetti. Luigi Baschetti, che quella notte prenderà proiettili e botte dai fascisti, racconta. Verso le ore 21, un gruppo di partigiani, forse una trentina, mi obbligarono a mettere in moto un'autocorriera. Ci salirono tutti e mi fecero dirigere l'automezzo verso Porta Fiorentina. Mentre guidavo, avevo una pistola costantemente puntata alla nuca. Con quel mezzo passano sotto la porta e si dirigono verso piazza Vittorio Emanuele, oggi piazza Torre di Berta. Come prima azione i partigiani occupano il centralino telefonico, ma sono giovani, forse troppo ingenui e fidandosi dell'addetto non tagliano i fili. Questa leggerezza porterà alla telefonata clandestina che avvisa la Guardia Repubblicana di Città di Castello. Prima di lasciare San Sepolcro con l'obiettivo di raggiungere Spoleto e la banda Melis, i partigiani decidono di compiere un'azione dimostrativa. L'automezzo percorre lentamente il corso. Sparano dai finestrini numerosi colpi in aria. All'altezza del caffè Appennino vengono lanciate 2 o 3 bombe a mano in via Mazzini, verso l'ingresso dell'abitazione di un fascista repubblicano. Nel caos del tragitto dalla Porta Fiorentina alla piazza, il centralinista zelante chiede aiuto alle guardie nazionali repubblicane di Città di Castello, che partono immediatamente alla volta di San Sepolcro.
Arriveranno per primi, ma non saranno gli unici. L'insurrezione e l'arrivo dei partigiani mobilita centinaia di repubblichini da tutto il territorio aretino e perugino. I primi ad arrivare entrano in città da Porta Romana. Piazzano in postazione 3 mitragliatrici leggere. La prima mitragliatrice viene piazzata all'angolo con Via della Fraternita. La seconda viene messa in fondo a Piazza Vittorio Emanuele, di fronte all'ingresso del negozio di stoffe di Guido Mercati. La terza, infine, all'Arco della Pesa, che triangola con la Casa del Fascio e il municipio. Tutte e 3 le mitragliatrici sono rivolte verso il corso. Gli spari dimostrativi dei partigiani si avvicinano alla piazza. Arrivati all'ingresso di Piazza Vittorio Emanuele, di fronte alla cartoleria del Bigi, inquadro con i fari la mitragliatrice posta vicino al negozio di Mercati. Nello stesso istante in cui istintivamente arresto l'automezzo, i fascisti, senza nessun preavviso, sparano una raffica. Il Baschetti è gravemente ferito alla testa e alla gamba sinistra. I fascisti urlano di spegnere i fari, ma lui li lascia puntati verso la postazione. Abbagliati dai proiettori, non possono così vedere i partigiani che abbandonano la corriera e si dileguano nell'oscurità. I fascisti tirano fuori l'autista dal posto di guida. Lo pestano selvaggiamente per poi trascinarlo a piedi per tutto il centro storico. Gli urlano che lo impiccheranno. Luigi Baschetti verrà salvato alla porta del ponte dal dottor Carlo Vigo, che garantisce per lui e lo salva dall'esecuzione. I partigiani, protetti dall'oscurità, sono scappati verso la campagna. La banda Francini si disperde, per poi ritrovarsi parzialmente smembrata in un luogo dove si sarebbe consumato uno degli eccidi più feroci della Valtiberina umbra e toscana. Villa Santinelli. La mattina del 20 marzo Sansepolcro venne invasa da centinaia di fascisti forestieri, gran parte dei quali sono autentici ceffi, come racconta Arduino Brizzi. Hanno delle facce patibolari e si comportano da veri delinquenti. Alcuni vestono strambe e lugubri divise nere con teschi e ossicini incrociati sui berretti e sulle maniche. La cittadinanza tutta doveva pagare l'insurrezione. Per diverse ore commisero ogni sorta di prepotenza, malmenando la gente e tagliando ciocche di capelli. E lì in quella fotografia c'è Duino, io, Atos e Fiordelli, e il fratello di Dino, e Dino Cendaioli. E poi c'erano i 2 fratelli Giorni, Gino e Giovanni. Gino Giorni io non l'ho riveduto. Col passare del tempo, le memorie di questi avvenimenti hanno subito tante deformazioni. 80 anni dopo, il numero dei morti accertati nell'insurrezione di Sansepolcro non è ancora chiaro. Forse fu uno solo e non dentro le mura. Così come non sono chiari alcuni fatti collaterali di spie o approfittatori che agirono e derubarono nell'ombra. Per citare ancora Arduino Brizzi, i distinguo e i dettagli rendono un pessimo servizio al significato del 19 marzo, che fu una delle grandi ribellioni popolari contro un ventennio di violenza, retorica e menzogne. Cittadini, armati solo di ironia e di parole, misero in piedi una spontanea e inaspettata ribellione alla ridicola ordinanza di un coprifuoco anticipato. In quella domenica di marzo, che era San Giuseppe e già era dura festeggiarlo senza frittelle e senza riso, la fame, prodotta da un regime di cartapesta che stava implodendo, rese il popolo padrone della piazza. Ma per i ragazzi che venivano dalle montagne, per Eduino e altri 8 compagni, l'appuntamento con la morte era solo rinviato.